E poi? Vediamo un po' di colla, Marie mi metti un po' di quella che ce l'ha tanto. Una stellina. Queste stelline sono un po' di colla. Queste stelline sono un po' di colla. Queste stelline sono un po' di colla. Ma c'è un po' di stellina. Sono là le stelline. Ora c'è un po' di colla. E' un po' di colla. Si, hai un po' di colla? Ma questa è una scia? Tanti ho un po' di colla. Con le persone ho un po' di colla. E' un po' di colla. Grazie a tutti. Ti rendi conto che poi mi hanno ordinato, mi hanno preso per foglio umano? Che me lo passi in rosso? Aspetta, dai qui tu ora per scoccarmi così. No, portano da meglio, è un po' di scocchi suoni. Il problema è ora. Grazie a tutti. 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 Ciao. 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 Ciao.